La memoria del mitico Complimenti anche a lei Signorina, bravo, complimenti Ce l'abbiamo fatto ragazzi Grazie a Torilina Dai a Torilio Bravi Porta avanti Non vuole Grazie a Torilio Riprenderete le forze e le energie E se avete più luce di prova CPM dai grazie Grazie di gioca Grande grazie ma non si preoccupi Metti le